Allora stiamo per imboccare la fraula Adesso ve li faccio vedere la 1-1 I primi tre che scollicano teniamo le corne I primi tre che scollicano teniamo le corne Vai Mostero! Vai Mostero! Vai Mostero! Vai Mostero! Guarda l'umano! E' bravo! E' un eroe! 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 Ma Luca che sta a dire di cui ha detto? Lei è la GX o no? Ah, già! E' il GX è il mascoli, ah! Prima della cura e dopo la cura! C'è il mascoli, ah! Presidente siamo grandissimi! E' un eroe! Eccolo qua il nostro scalatore E' un eroe! E' un eroe! E' un eroe! E' un eroe! Piano Ciccio Piano Ciccio Piano Ciccio Il nostro sentimento Ma il piccolaire Alla via muovere Alla piccola Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Regolare verteggio? Significa... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.